Dove mi trovo? Fritz! Fritz! Forza, dobbiamo vincere questa battaglia! Questo regno è mio! Io sono il re dei topi! E in questo regno entra chi dico io! I soldati! A me! Non pensare di passarla liscia! Per tutto il gran badanno della soffitta non arriverete domani mattina! Vedremo chi non vedrà al mattino! Oh, oh, c'è un ladro! Oh, adesso ruba anche noi! Oh, tranquillo che a te non ti ruba nessuno! Anzi, se lo fa, ti restituisce e paga pure! Cosa sta succedendo? Non toccare i miei schiaccianoci! Insolente ragazza! Tu non sai quanto odio questo schiaccianoci! Ma di chi stai parlando? Per quel bel busto che sta facendo il busto! Ora ci penso io! Mh, che puzza! Ma, ma tu sei reale! Buonasera, principessa! Non farmi arrossire! Avevo sconfitto il mio più grande nemico, ma dobbiamo spiegarci! Il tuo reggio è ancora lungo! Ma cos'è successo tra voi e questa strana creatura? Ve lo diciamo noi! Lo schiaccianoci è stato maledetto dal nostro topo regina! E l'incantesimo doverrà finché lo schiaccianoci non instruggerà i due di topi! E questo non succederà mai! Mai e mai!